Mi faccio un po' di internet! Beh, io mi faccio un libro. Pianoforte! E chi è stata l'idea? Questa è una rapina. Ehi tu, non puoi fare skate qui. E tu non puoi dirmi cosa devo fare io. Vorrei essere una torta. Bellino! Bel cappello. Grazie. Ma ero sarcastico. Beh, io ci ho rubato la faccia. Caro, ti piacciono le mie nuove scarpe? Tesoro, sei una poltrona. Posso sempre sognare, Harold! Funziona! La mia macchina del tempo... Sono uno stegosauro! Presto, sparami in faccia! Ehi tu, questa è una rapina! No, questa è una rapina! Ah, come hai fatto? Ehi figuolo, prendi la palla! La prendo, la prendo, la prendo, la prendo! Guerra di banane! No! Un attacco alieno! Vai col formaggio! E vai! Io quando sarò grande andrò sulla luna! Perché aspettare? Io quando sarò grande andrò la prendo, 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 la